Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Beh, dovrebbe uscire oggi. Ah oggi lo portiamo. Io pure l'ho messo già a scaricare affatto e pre-download tipo. Allora sarò uno dei primi, entrando. Io volevo capire di preciso a che ora apre. Allora qua dice gioca 16 novembre alle 19. C'è. Certo. Sì. In italia non so quando, penso alle 19 c'è. C'è. Stasera le 19 dovrebbe aprire. Warzone 2. Ero. Nel dubbio ha posato i soldi 2 euro. Bavi! O! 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 O!O! O! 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 No lo so io vi dissocio mi dissocio da queste cose grazie a KRANOS per i due euro KRANOS per i due euro grazie Basta fare queste cose strane Madonna che cazzo ha combinato Madonna Clippate Clippate cazzo Arrimon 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 Porco dio Cazzo mi scappa una scorreggia Oddio Porco dio Occhia Lewandowski supportato dai compagni Potrebbe trovare i pari No ma come fa a sbagliare lì Ma non puoi sbagliare Porco dio No da mossa di yoga A shahammasamamam Raghi Rilassatevi, inspirate, espirate Buona meditazione e buona giornata minore 3 Donato, sei rovinato le vibrazioni che avevamo creato Ma l'allontaggio a te Cosa ne pensa crema la cavalla? Un'attima, che mi devo accendare la sigaretta Eh, fuori un cavallo che fu Oh shit Gordo Gordo Farcodile Oh shit Oh shit Oh shit E' un po' di E' un po' di E' un po' di Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Gli chiedo un po' di sale Viene nella mia stanza E me la sbatto più di più Alla fine stamattina Sono che setta stamattina Maggio sbatta cocaina Maggio sbattuto pure Avvicina a cocaina Mamma mia I biselli mica fanno male A culo si Ecco in giovani A culo si Ah, nemmeno troppo? Allora l'hai provato Ah Ciozzone Ah, su una parte più alta Rispetto a dove E' Napoli Non sai dov'è Però E che è successo? Stava la neve Tanto Allora tipo andava 20 all'ora Una discesa Vai giù Il motorino prende il controllo E come stessi slittando Sto dal filo Di un muro di nieve Per fortuna E perché poi Lasciate il botonello Sto dal filo Di un muro di nieve Così Eh, non mi son fatto niente Fate più volte Un disclamativo play Oddio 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 Mi socio Frango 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 Tu che noi Eh Diciamo che dovrei non dovrei andare in live tante cose quest'anno